notare purtroppo il bracconaggio che in Italia è fiorentissimo. Noi abbiamo la maglia nera di tutte le cose brutte, noi ce l'abbiamo tutte. Dite una cosa, noi siamo i primi, e il bracconaggio è una di quelle. Un cane rimane a bordo strada incidentato, chiamano tutti aiuto e non rischia niente, arriva il soccorso così. Se un capriolo è ferito a bordo strada e rimane lì da solo, state tranquilli che finisce in pentola da qualche parte, se nessuno sta lì ad aspettare che arrivi. Vedete la differenza? Il naso. Vediamo gli scotch in tasca. Sei qua mentre sembrava il momento. Allora, siamo pronti? Ho la scatola rosa. Iniziamo? Sì. Dai, iniziate a contare. Enrico, guarda che vola, guarda che vola. Giù Stella, giù Stella. Se non si vede. Dai,